Ultimo risciacquo con ammorbidente. Lo si può riconoscere che l'ultimo risciacquo per il semplice fatto che, cari ragazzi e ragazze, dipende chi guarda i video, è che se guardate praticamente contro la vasca noterete delle scie gocce d'acqua, cosa che praticamente è dovuta dall'ammorbidente. Buona visione. Certificazione finale a 1200 rpm. Tentativi di bilanciamento del carico, anche se la vedo molto dura. Praticamente lei, come avrete notato cari amici, la lavatrice ha fatto 2 botte di centrifuga, 2 spunti di centrifuga solo per far togliere almeno la maggior parte dell'acqua che c'era nei panni. Infatti i panni così risultano essere un pochino più leggeri per la distribuzione. E io vi assicuro che, come al solito, la lavatrice con tutte quelle botte che si sentono non si è spostata di 1 millimetro. Dai, forse ci siamo adesso. No.
Grazie a tutti per la visione, a presto con nuovi video.